Dov'è? No, ancora paura del cane, gliel'ho detto, tranquillo, l'ho fatto anche castrare. Ma signora, io il cane non ho mica paura che mi culi, eh. Ho paura che mi morda. Arrivederci. Toh, vieni. Dove sei? Dove ti sei cacciato? Fufi! Toh, vieni, to' il biscotto, toh. Vieni, vieni tesoro, su. Vieni piccino, vieni riboo. Fufi, vieni, toh, toh. Toh, toh! Oh, credevi di avermi spaventato? E con la tua faccia da stupido, se ci vuole altro. Vieni fuori, se hai coraggio, ti faccio vedere io. Ti spacco la faccia. Altro che castrato, mi strappo anche le tossille. Ah, vado! Ah, vado, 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 vado! Ah, vado, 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 vado.